Il campionato è lungo Tante novità sulle sports serie CTV Per non perdervi nemmeno un'emozione Della terza divisione nazionale Un grande saluto e alla prossima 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 Un'aquila gialla in un cielo blu Ale, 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 il mio cuore sei tu Una squadra magnifica Ale, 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 oh Ale, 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 oh Sei un campo da generazioni La passione dei grandi e il sogno dei bambini Tutti uniti a guardare un pallone E a mirare col cuore è un'unica direzione Quando allo stadio si sente un coro Dalle valle fino in città